scopo della profezia. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetti 151-152. Così come abbiamo inviato tra voi un messaggero da voi stessi, che vi recita i nostri versetti e vi purifica, e vi insegna il libro e la saggezza, e vi insegna ciò che non sapevate. Così ricordatevi di me, io mi ricorderò di voi. E siatemi grati, e non mi rinnegate. Allah, l'Eccelso, ricorda ai non musulmani della Mecca l'importante fatto che il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, trascorse 40 anni tra loro prima dell'annuncio della profezia e quindi non era uno sconosciuto per loro. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetto 151. Così come abbiamo inviato tra voi un messaggero da parte vostra. Il fatto che si riferissero a lui come l'uomo affidabile e onesto all'interno della loro società e che lodassero sempre il suo carattere ineguagliabile era una ragione sufficiente per loro di accettare il suo messaggio. Infatti, durante la sua infanzia il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, era sempre sotto la protezione di Allah, l'esaltato. Allah, l'esaltato, lo salvò dai mali che erano diffusi durante l'era dell'ignoranza, il tempo prima dell'Islam. Quando il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, raggiunse la maturità, era la persona migliore tra la sua gente, il migliore di loro per carattere e reputazione, il migliore dei vicini, il più prudente, il più onesto nel parlare e il più affidabile. Era completamente privo di tutte le caratteristiche malvagie. Per questo motivo divenne noto tra la gente della Mecca come l'uomo affidabile e veritiero. Questo è stato discusso in The Life of the Prophet, volume 1, pagina 180, dell'Imam Ibn Kathir. Capitolo 10 Yunus, versetto 16. Perché ero rimasto tra voi una vita prima di ciò. Allora non ragionerete. Eppure, molti dei non musulmani della Mecca rifiutarono la veridicità del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, che riconoscevano chiaramente, per paura di perdere la loro posizione sociale all'interno della loro società e per paura di essere impediti dall'usare male le benedizioni che erano state loro concesse. Capitolo 43 Az Zukhruf, versetto 78. Certamente vi avevamo portato la verità, ma la maggior parte di voi alla verità era avversa. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetto 151. Così come abbiamo inviato tra voi un messaggero da parte vostra. Questo potrebbe anche riferirsi al fatto che le persone del libro riconobbero il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, e il sacro Corano, poiché erano stati entrambi discussi nelle loro scritture divine. Capitolo 6 Al-Nam, versetto 20. Coloro ai quali abbiamo dato la scrittura la riconoscono il sacro Corano, come riconoscono i loro propri figli. E capitolo 2 Al-Baqarah, versetto 146. Coloro ai quali abbiamo dato la scrittura lo conoscono il profeta Muhammad, la pace sia su di lui, come conoscono i propri figli. Questa avrebbe dovuto essere una ragione sufficiente per accettare l'Islam, ma molti di loro lo rifiutarono per paura di perdere la loro posizione sociale all'interno della società e per paura di essere impediti dall'usare male le benedizioni che Allah, l'Eccelso, aveva concesso loro. Allah, l'Eccelso, indica quindi lo scopo dietro l'invio di un santo profeta, la pace sia su di loro. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetto 151. Così come abbiamo inviato tra voi un messaggero da voi stessi, che vi recita i nostri versetti e vi purifica. Il processo di purificazione delle proprie intenzioni, in modo che agiscano solo per compiacere Allah, l'Eccelso, purificando il proprio discorso, in modo che dicano solo ciò che è buono o rimangano in silenzio, e purificando le proprie azioni, in modo che usino le benedizioni che sono state loro concesse in modi graditi ad Allah. L'Eccelso, come delineato negli insegnamenti islamici, è possibile solo quando si imparano e si agisce in base agli insegnamenti islamici. Semplicemente ascoltare la recitazione del Sacro Corano in una lingua che non si capisce non porterà a questa purificazione. Solo quando si purifica la propria mente e il proprio corpo, in questo modo, si otterrà la pace della mente e del corpo in entrambi i mondi. Capitolo 16 An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene,
sia maschio che femmina, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una buona vita e certamente daremo loro la loro ricompensa nell'aldilà, secondo le loro migliori azioni. Capitolo 2. Al-Baqarah, versetto 151. Recitandovi i nostri versetti, purificandovi e insegnandovi il libro. Il libro potrebbe riferirsi alla legge e al codice di condotta che ogni membro della società deve rispettare per far sì che la pace della mente e la giustizia si diffondano in tutta la società. Il problema con le leggi e i codici di condotta creati dall'uomo è che saranno sempre distorti, favorendo un gruppo di persone rispetto a un altro. Ad esempio, i ricchi sono favoriti rispetto ai membri poveri della società. Un aspetto dell'implementazione corretta del codice di condotta divino è definito saggezza nel versetto 151. Capitolo 2. Al-Baqarah, versetto 151. Recitandovi i nostri versetti, purificandovi e insegnandovi il libro e la saggezza. La saggezza insegna a una persona come usare correttamente la conoscenza che possiede in modo che possa trarre beneficio a se stessa e agli altri in entrambi i mondi. La saggezza è vitale poiché qualsiasi conoscenza o codice di condotta può essere manipolato per scopi malvagi. Ad esempio, la scienza può essere usata correttamente per trarre beneficio agli altri, come la produzione di medicine, oppure può essere usata in modo improprio per danneggiare le persone, come la produzione di armi. Questa saggezza può assumere la forma di buoni valori e caratteristiche, come generosità, pazienza e gratitudine, in modo che si sia spinti da loro ad applicare correttamente il codice di condotta che è stato concesso loro nelle loro vite. Inoltre, come indicato dal versetto 151, poiché la conoscenza delle persone è estremamente limitata quando si tratta dello stato mentale e fisico degli esseri umani e della gestione dei problemi all'interno della società, l'unico che può fornire un codice di condotta completo che è perfettamente progettato per la natura degli esseri umani e corregge tutti i tipi di problemi all'interno della società al fine di ottenere i migliori risultati, è colui che conosce tutte le cose, vale a dire Allah, l'esaltato. Basta sfogliare le pagine della storia per osservare come la giustizia e la pace si sono diffuse all'interno delle società che hanno correttamente implementato il codice di condotta concesso loro da Allah, l'esaltato. Capitolo 2. Al-Baqarah, versetto 151. E insegnandovi ciò che non sapevate. Quando si adotta l'atteggiamento corretto discusso, che può essere riassunto per coinvolgere la propria intenzione, parola e azioni, in modo che usino le benedizioni che sono state loro concesse in modi graditi ad Allah, l'esaltato, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, allora avrebbero adempiuto alle condizioni di ricordare Allah, l'esaltato, e dimostrare gratitudine a Lui in un modo che conduce alla pace della mente e al successo in entrambi i mondi. Capitolo 2. Al-Baqarah, versetto 152. Quindi ricordati di me, io mi ricorderò di te. E sii grato a me. E capitolo 13. Ar-Ra, versetto 28. E indubbiamente, grazie al ricordo di Allah, i cuori trovano pace. Capitolo 14. Ibrahim, versetto 7. Se sei grato, sicuramente ti aumenterò in favore. Mentre colui che non riesce a ricordare e mostrare gratitudine ad Allah, l'eccelso, in questo modo scoprirà che le stesse cose mondane che possiede diventeranno una fonte di stress e problemi per lui in entrambi i mondi, anche se sperimenta momenti di divertimento e intrattenimento. Capitolo 9. At-Toba, versetto 82. Lasciateli dunque ridere un po' e poi piangere molto, come ricompensa per ciò che hanno guadagnato. Capitolo 20 Taga, versetti 124-126. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita depressa, cioè difficile, e noi lo raduneremo, cioè lo resusciteremo cieco nel giorno della resurrezione. Egli dirà: mio Signore, perché mi hai resuscitato cieco mentre una volta che vedevo? Allah dirà: così vi giunsero i nostri segni e li dimenticaste, cioè ignoraste, e così sarete dimenticati in questo giorno. Capitolo 2. Al-Baqarah, versetto 152. Quindi ricordati di me, io mi ricorderò di te.
E sii grato a me e non rinnegarmi. È importante notare che la fede è stata associata alla gratitudine e l'incredulità è stata associata all'ingratitudine. Ciò accade spesso negli insegnamenti islamici. Ciò indica l'importanza di comprendere che una persona non può essere un vero credente finché non adotta la gratitudine ad Allah, l'Esaltato. Ciò significa che la gratitudine è il primo passo verso la vera fede in Allah, l'Esaltato. Ciò evidenzia ulteriormente l'importanza di supportare la propria dichiarazione verbale di fede con le azioni, poiché la gratitudine non può essere mostrata senza azioni, il che significherebbe che la fede non può essere ottenuta senza buone azioni. Per riassumere, la gratitudine nelle proprie intenzioni implica solo l'agire per compiacere Allah, l'Esaltato. La gratitudine nel proprio discorso implica dire ciò che è buono o rimanere in silenzio. E la gratitudine nelle proprie azioni implica l'uso delle benedizioni che sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'Esaltato, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Capitolo 2, Al-Baqarah, versetto 152. E siatemi grati e non rinnegatemi. Inoltre, è importante notare che mostrare gratitudine alle persone è parte del mostrare gratitudine ad Allah, l'Esaltato, poiché Allah, l'Esaltato, spesso usa le persone per trasmettere certe benedizioni ad altre persone, come i propri genitori. Si deve quindi mostrare gratitudine alle persone ripagandole per il loro favore, anche se è solo con una supplica di benessere per loro conto, come il Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha avvertito in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1954, che colui che non mostra gratitudine alle persone non può mostrare gratitudine ad Allah, l'Esaltato. Per concludere, proprio come un paziente saggio accetta e agisce in base ai consigli del proprio medico, sapendo che è la cosa migliore per il suo benessere mentale e fisico, nonostante gli siano state prescritte medicine amare e una dieta rigida, un musulmano deve sforzarsi di ricordare Allah, l'Eccelso, e mostrargli gratitudine in modo da ottenere uno stato mentale e fisico sano in entrambi i mondi, anche se questo comportamento può, a volte, contraddire i suoi desideri mondani. Oltre 500 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.